Sei l'amica che tutti vorrebbero avere, dolce, premonosa, che sa ascoltare mettendo in primo piano i problemi degli altri. Sei la persona più umile che io abbia mai conosciuto. Sei di buoni sentimenti, non pensi mai a te. Sei dolce, sei tenera, sei umile, sei premurosa, sei l'angelo che ogni uomo vorrebbe avere a suo fianco, ma solo un altro angelo poteva riconoscerlo. Ti auguriamo tutta la felicità di questo mondo, le tue amiche. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.